5 4 3 2 1 vai destra 6 20 attenzione destra 4 scivola 100 a vista ai tronchi tornante sinistro tornante sinistro subito destra 4 lunga chiude subito destra 4 lunga chiude sinistra 3 sinistra 3 subito destra 3 20 sinistra 3 lunga e subito tornante destro pulito tornante destro pulito accenno sinistra in destra 4 100 aglio roccia in sinistra 4 e subito attenzione su fonte in sinistra 4 in destra 3 in sinistra 3 lunga e al rail destra 3 al rail destra 3 in sinistra 4 piena agli alberi sinistra 4 sale sinistra 4 sale a vista tornante sinistro adesso tornante sinistro 50 destra 6 e al rosso destra 4 in sinistra 4 in sinistra 4 lunga in destra 2 in sinistra 3 e in subito tornante destro pulito qui sporchissimo tornante destro fallo pulito 20 destra 5 sale in sinistra 5 in destra 3 20 sinistra 6 al verde accenno sinistro e subito sinistra 2 subito sinistra 2 questa sinistra 2 attenzione in destra 2 in sinistra 3 50 al re destra 4 chiude vai destra 4 chiude vai alla pianta sinistra 3 50 attenzione alla casa c'è uno sinistro 50 all'albero destra 6 50 sinistra 5 chiude questa è la sinistra 5 chiude 100 ma hai detto te attenzione al rosso tornante sinistro 50 accenno sinistro accenno destra a vista tornante destro qua tornante destro sinistra 6 lunga lunga chiude sinistra 3 chiude sinistra 3 e subito all'albero attenzione destra 3 sale vai destra 3 sale vai 100 e alla transenna tornante sinistro pulito attenzione bandiera gialla ok opput in destra 5 questa è la destra 5 ancora destra 5 vai in sinistra 5 vai 100 accenno sinistro in accenno destro in destra 4 per tornante destro pulito tornante destro pulito 50 ai pini sinistra 3 in destra 3 destra 3 accenno sinistro all'albero sinistra 3 lunga chiude in destra 4 in destra 4 al rail sale all'albero accenno sinistra scusami accenno sinistra 100 sinistra 5 al rail attenzione chicane attenzione chicane e cambia ritmo 150 ha visto sì alpini destra 6 molta attenzione accenno sinistro occhio staccare in tornante destro scende tornante destro scende sinistra 4 in destra 3 in sinistra 5 vai in accenno destro in attenzione stacca tornante sinistro destra 4 vai tutto pieno fino al rail attenzione sinistra 3 attenzione sinistra 3 in destra 3 vai destra 3 lunga lunga chiude e subito al peletto giallo sinistra 2 vai destra 3 lunga lunga chiude subito al peletto giallo sinistra 2 vai sinistra 3 per ancora sinistra 3 attenzione stacca bene tornante destro 100 madonna destra 3 attenzione stacca tornante sinistro destra 3 attenzione stacca tornante sinistro bravo sta andando molto bene sinistra 6 e al rosso sinistra 5 questa è la sinistra 5 in destra 4 in sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga in destra 3 lunga lunga molto sporca e sale destra 3 lunga lunga molto sporca sale in sinistra 3 in destra 3 in sinistra 3 al verde attenzione sinistra 2 in destra 3 in sinistra 2 in destra 2 lunga e scende destra 2 lunga e scende in sinistra 3 ancora in sinistra 3 in destra 5 vai accenno destro in sinistra 5 diventa 4 al palo diventa 4 al palo in destra 4 via al verde tornante no al verde sinistra 3 scusami in destra 3 in sinistra 3 in destra 3 in sinistra 3 al paletto stacca sinistra 3 e subito tornante destro largo vai fai sudare destra 3 in sinistra 3 in destra 3 20 al re tornante sinistro largo tornante sinistro largo 20 al paletto destra 4 vai e al rosso sinistra 3 allunga chiude al giallo sinistra 3 allunga chiude al giallo questo qui in destra 3 vai sinistra 3 in destra 3 in sinistra 3 in destra 3 in sinistra 3 questa è la sinistra 3 in destra 3 in sinistra 3 destra 3 vai tornante destro sinistra 3 destro 3 tornante destro in destra 3, in sinistra 3 in destra 4 vai in sinistra, in destra 4 in sinistra 3 vai al verde, destra 4 destra 4 in sinistra 3 in destra 3, in sinistra in destra 50, in posta sinistra stacca, in destra 4 chiude Questa è la destra 4, chiude In sinistra 3, vai Al cartello tornante sinistro Qua, tornante sinistro 50 Destra 3, 50 Al rosso, attenzione, sinistra 3, secca e scivola Attenzione, sinistra 3, secca e scivola In destra 4, 50 Al paletto, sinistra 3 In destra 2, scende In sinistra 3, lunga In destra 2, vai Destra 2, vai, 50 Sinistra 5, diventa 4 al verde Diventa 4 al verde, molta attenzione Destra 3 sul ponte, sporco, 30 Al paletto, sinistra 4 In sinistra 2, lunga, 20 Stai arrivando a fine proga Destra 4, lunga, 20 E vai per stop Motoscella, vai, stop Calma Passisenda 4 al verde, con un u trze Grazie a tutti.